Lì quando si vedevano i dati, ad esempio dei servizi, secondo me i servizi vanno contestualizzati dentro anche un contesto economico e anche culturale, perché il discorso ad esempio della denatalità si sposa sia con problemi e fattori di natura economica, ma si sposa anche con questioni di natura proprio culturale, nella misura in cui non c'è un investimento nel bambino. Questo è perché il bambino viene visto in termini economici, cioè come un peso, e non come, se mi permettete, deve essere il bambino. Il bambino è una ricchezza che viene a portare all'interno della famiglia e quindi nelle relazioni degli elementi di novità, di cambiamento, è la premessa per la crescita dei genitori. Cioè il genitore, l'essere umano, ha bisogno del bambino. Fate pensare solo per stare fuori da uno schema di vita e quindi mentale, sovrastrutturale, e favorire ad esempio un processo di contatto con se stesso. Poi chiudo. L'altro aspetto che mi sembra estremamente interessante è quello etico. Si può e si fa. Io dico, calma, cioè io perché debbo fare? Io posso anche pormi la domanda: e quali sono le conseguenze del mio fare? Perché qui noi rischiamo di complicare e di dare delle risposte per complicare sempre più le varie situazioni. Ricordo quando lavoravo nei servizi che arrivava qualche famiglia problematica e i miei colleghi mi dicevano: vedi, questa famiglia porta lavoro anche alle nostre generazioni di colleghi successivi. Ecco, questo per dire che noi dovremmo lavorare anche all'interno di una società sempre più complessa per affrontare e risolvere i problemi, e che dovremmo anche guardare le conseguenze di quello che succede. Grazie. Qualcuno ha delle riflessioni, delle domande da fare ai relatori? C'è il gelato, passa il gelato. Una domanda, perché siamo fuori tempo. Così come genitore, come io sono anziana, ormai ho 70 anni, quindi, ma allora io mi chiedo, noi sappiamo tutti quante difficoltà hanno i giovani per un sacco di motivi, non importa che ce li raccontiamo. E tanti giovani coppie vorrebbero, ma non possono perché la casa, perché il lavoro, perché... E va bene, ed è giusto che lo Stato, le regioni, i comuni diano da fare per fare in modo che ognuno possa realizzare il proprio progetto. Ma dunque nel mondo la popolazione ha una percentuale di maschi e femmine che si mettono insieme per procreare. Poi c'è una piccola parte c'è una minoranza di persone, maschi omosessuali o donne lesbiche, che decidono di vivere insieme. Non capisco perché la minoranza di maschi e di femmine che decidono di vivere insieme, lesbiche, ok, possano impedire agli altri di fare la loro vita. Cioè, non vedi il nesso tra le due cose. Cioè, facciamo gli asili, diamo gli aiuti, incrementiamo, giustamente come diceva qualcuno, nel momento della fertilità purtroppo uno non si può permettere a volte di mettere a mondo un bambino. Ecco, non vedo il nesso fra i due problemi, le due realtà, non chiamiamoli problemi. Non diamo la colpa alle lesbiche e ai gay se le famiglie etero non fanno figli, perché non vedo che nesso ci sia. Io ho capito male? Grazie signora per la sua riflessione. Vediamo chi dei relatori vuole rispondere. Mi permetto di dire che non è nelle nostre intenzioni dire che ci sia un nesso tra la denatalità e la presenza di coppie omosessuali, gay o lesbiche. Non credo sia questo l'oggetto, no? E sicuramente non è quello un aspetto problematico, ma vediamo chi dei relatori vuole contribuire alla risposta. Solo due riflessioni veloci, non sono assolutamente in relazione. Non vorrei aver dato questa interpretazione. L'idea che volevo dare con i numeri che sono stati
presentati era di dare alcune indicazioni di scenario e a dare alcune indicazioni di un cambiamento culturale che non nasce oggi, ma è un cambiamento culturale che sta interessando la nostra società praticamente dal dopoguerra in qui. Dentro cui poi si sviluppano tutta una serie di possibili traiettorie ed evoluzioni. Completo però, non sono assolutamente in relazione, dopodiché dobbiamo capire fino a quando le scelte che il regolatore, che il decisore fa, chiaramente magari non apertamente ma indirettamente vanno a penalizzare una a discapito dell'altra. E quindi mi torna utile rispetto alla situazione che faceva Gino. È chiaro che nelle scuole ci sono soprattutto insegnanti donne, perché la scuola penso all'ennesima potenza rappresentava l'unico modo attraverso il quale le madri che volevano avere dei figli potevano avere un lavoro che fosse compatibile con la gestione della famiglia. E quindi questo è un problema politico di uno Stato che non ha saputo, pur difendendo la famiglia a piene parole, creare le condizioni perché questa potesse effettivamente realizzarsi come tale, che quindi se uno era più portato per fare una cosa facesse una cosa e non fosse necessariamente costretto a portare quello. Ovviamente poi ci possono essere, ma questo lo dirà eventualmente il professore, anche spiegazioni che giustificano una maggior presenza anche per altri motivi, ma sicuramente è un esempio chiaro di come non si sia saputo creare alternative. Ed è lì, sulle scelte concrete che si fa, che si investe su quello che è il futuro di una società, che non è stata di investire a favore di qualcuno a discapito di altri. Mi pare di essere stato abbastanza chiaro nel mio intervento fra ciò che comunque va salvaguardato, che è il rispetto delle persone, e dopo delle scelte che non possono non essere valoriali, ma lo sono nella misura in cui, siamo le regole che ci siamo date, ribadisce la funzione essenziale della famiglia per la nostra società. Io non so se riesco a dire delle cose in modo logico e sensato, perché esprimo delle sensazioni e mi chiederei qual è il disegno che c'è dietro, perché senza voler fare, come si dice, la dietrologia, non è un disegno che nasce in Italia, non è un'esigenza così sentita, quella delle cose del gender, come lo si voglia chiamare. Allora io mi chiedo se il discorso della frammentazione della famiglia, di togliere quello che è il luogo delle sicurezze, il luogo delle risorse, il rifugio nei momenti di difficoltà, quello che si dice tradizionalmente essere per i figli, per i ragazzini che crescono radici e ali, non serva a una frammentazione sociale, non saprei come definirla meglio perché non è il mio campo d'azione, e mi viene in mente il divide et impera preso dai romani, naturalmente, che dovrebbe servire a chi detiene un potere che non so chi sia, non voglio andare a guardare i grandi fratelli o giubilare, per esercitare un potere su una massa di livellati, ai quali viene legata la conoscenza. E la conoscenza, guardate, che è la cosa principale. Noi che riusciamo a difendere le nostre posizioni se studiamo un pochino queste cose, altrimenti non siamo né diffusori, né testimoni, né apostoli, né tutto quello che volete. Esatto, e anche la libertà di pensiero. E questi qui camuffano i loro interventi come beneficenza, cura dei bisogni, ai ragazzini di sesso libero, a chi ha delle esigenze diverse li magnifichiamo, e i videogiochi, tutto quello che volete che serve a distogliere dai problemi veri. Poi l'ultima cosa che dico, sono gli adulti che non sono io credo, i ragazzini sono più bravi, sono gli adulti che a volte danno dei brutti esempi. nessun dubbio, ma stiamo parlando degli adulti in questo momento. I ragazzini possono cascarci purtroppo perché non hanno la famiglia che li orienta spesso, o delle figure genitoriali. Ma secondo Il lei... diritto, finisco solo una cosa, il diritto al figlio
per le coppie non eterosessuali, secondo me è un punto estremamente importante per noi nel entrare nelle questioni di cui stiamo dibattendo. Il figlio non è uno strumento, non è un mezzo, è un fine. Io credo che se noi puntiamo sul rispetto del concepito in qualunque circostanza, mi ritrovo a dirlo anche alle riunioni del Forum delle Famiglie in ogni sede, il primo argomento che tutte le nostre associazioni dovrebbero tenere in mente è questo: la tutela del concepito e i suoi diritti dall'inizio. È il discrimine, secondo me, perché a una coppia, per dare un figlio a una coppia omosessuale, bisogna strumentalizzarlo facendolo apposta per soddisfare un bisogno, cioè trasformandolo da protagonista a oggetto di un desiderio. Forse avviene anche con la PMA in una buona parte di casi, ma lì non voglio entrare in questa discussione, ma certamente fare un figlio per due dello stesso sesso è un costruire un figlio per qualcosa di diverso che non il rispetto del figlio in sé, lo si rende uno strumento per la presunta soddisfazione di un bisogno. Diverso può essere il discorso dell'adozione, che è diverso, perché lì si va incontro all'esigenza e all'interesse supremo di un bambino o di una bambina che sono abbandonati, e non entro in questo discorso. Stiamo attenti anche alle coppie eterosessuali, perché ci sono delle coppie eterosessuali che non hanno voglia di dare i bambini che hanno fatto loro ad altri. Cioè non limitiamoci a una difesa del... Basta. D'accordo, grazie professore. Adesso per 15 minuti c'è la possibilità di prendere un caffè, fare una pausa e poi ci ritroviamo per continuare per i prossimi due interventi. Grazie.